1, 2, 3, 4, hit! Allora facciamo così, tu resti con i tuoi cagni e io vado a cena con il primo che capita Buonasera, sono Arturo Dampin, il primo che capita Guarda che capottiamo All'impiuso, e levate dai valli por favor Orca miseria, un romano di succo alla coda Ma che fa, la mangia così? Ho imparato dagli schimesi, a padone Ciao mamma Ma è possibile che mi devi chiamare mamma anche in certe circostanze? Ciao mamma Ma lei per scherzo ha fatto qualche puntata del quark Spicca la verità, ha puntata sui fossili Mi sbaglio? Mi pareva un fossile Ma si, anche a te insaziabile bestiaccia Che dolore, che dolore prodigia Bella ficcazza dei grigioni Beh, beccate questa E il tonto cerchia Hai avuto l'antepasto? Ma ti sei beccato il dolce Adesso vattela a bere un bel caffè Vai uomo cozza Sarà l'effetto serra Ma non si sa più come vestirsi Ma non si sa più come vestirsi